Facciamo insieme le frittelle soffici al limone, un dolce di carnevale che si prepara usando una semplice forchetta. In una ciotola rompiamo 4 uova e aggiungiamo 80 g di zucchero, la scorza di un limone e una fialetta di aroma limone. Uniamo anche 50 g di latte, 40 g di olio di semi e una bustina di lievito per dolci. Mescoliamo il tutto con la forchetta e in ultimo 280 g di farina un po' alla volta. Continuiamo a mescolare con la forchetta per far assorbire tutta la farina. L'impasto è pronto, scaldiamo l'olio per friggere ed iniziamo a formare le frittelle utilizzando due cucchiaini. Lasciamole dorare mescolando spesso. Avete visto come diventano belle gonfie? Una volta cotte scolliamole per bene e poi mettiamole su carta assorbente. Ripetiamo questo passaggio fino a terminare tutto l'impasto. Per finire una bella spolverata di zucchero a velo e le nostre frittelle soffigi al limone sono pronte. Una tira l'altra!